Buongiorno, benvenuti al nostro Focus TG. Siamo in diretta anche oggi in onda per informarvi di quello che sta succedendo in Veneto. Tante notizie di cronaca oggi, tante notizie legate anche al Covid. Sono arrivati i dati, li vediamo fra poco, abbiamo un'ora e mezza da stare insieme. Ricordiamo che siamo in diretta fino alle 13:30. Insomma, sono arrivati i dati, non sono esattamente confortanti. Addirittura nel Trevigiano c'è stato un boom di contagi con oltre 700 nuove positività solo nella provincia di Treviso, non che il resto del Veneto sia messo in condizioni molto migliori. Naturalmente abbiamo anche i numeri dei vaccini, boom anche nei vaccini, nelle prime dosi, vuol dire che qualcosa si sta muovendo. Ci sono anche tante altre notizie, perché ad esempio nelle scorse ore è arrivato l'ok dell'AIFA, l'Agenzia Italiana del Farmaco, per la somministrazione del vaccino anti-Covid ai bambini fra i 5 e gli 11 anni, con tutta una serie di prescrizioni, dosi di un terzo rispetto a quelle degli adulti, ma anche il richiamo a 3 settimane, quindi anche qui tutto poi da vedere. Pare che non ci siano ancora circolari di attivazione di questo nuovo protocollo dedicato appunto ai bambini. Sappiamo che le scuole sono effettivamente in difficoltà, si torna alla DAD. Questa mattina ci hanno detto alcuni docenti, alcune scuole, che sono effettivamente tornati alla didattica a distanza, quindi la situazione del Covid non si muove esattamente verso una condizione rassicurante o positiva. Pare però anche, questo lo vedremo poi nei primi servizi, che si vada verso un Super Green Pass per quanto riguarda i viaggi, il trasporto pubblico, il cosiddetto Green Bus, perché naturalmente riguarda soprattutto i bus e il trasporto su gomma, e anche questa è una faccenda che sta scaldando gli animi. Quindi dicembre inizia non possiamo dire nel peggiore dei modi, perché può sempre andare peggio, però insomma c'è un po' di tensione nell'aria. Noi fra pochissimo saremo in grado di portarvi all'interno di un frantoio, perché sì, si parla di coronavirus, si parla di Covid, di scuole, di vaccini, tamponi e di ospedali, però la vita continua. Il settore primario, l'agricoltura in Veneto, è fra i settori più importanti, lo sappiamo, e quest'anno non è andata bene per il comparto oleario. Ce ne parlerà però fra poco qualcuno che di olio se ne intende. Allora, prima di andare a vedere la situazione del comparto oleario, facciamo un po' il punto su quello che abbiamo appena detto, perché a Padova ci sono già le prime informazioni per gli operatori per quanto riguarda il controllo del Green Pass sui mezzi di trasporto pubblici. Vediamo. A campione quotidiani in fasce orarie diverse. Anche le aziende del trasporto pubblico locale e ferroviario della provincia di Padova, con il proprio personale, sosterranno dal 6 di dicembre le forze di polizia nella verifica dei Green Pass in salita e discesa dai mezzi pubblici. Questo quanto è stato concordato durante il Comitato Provinciale per l'Ordine e la Sicurezza, convocato ieri dal prefetto di Padova Raffaele Grassi. I controlli sui mezzi vedranno l'impiego di squadre dedicate esclusivamente a queste attività nei momenti e nei luoghi di maggiore sensibilità della città e della provincia. Saranno coordinati sul piano operativo dal questore, con il coinvolgimento delle polizie locali. Anche Spisal e l'Ispettorato Territoriale del Lavoro parteciperanno ai controlli. Le inosservanze e le disposizioni saranno poi valutate per l'applicazione delle sanzioni, che possono arrivare per le attività economiche anche alla sospensione da 1 a 10 giorni. Confido che ciascuno farà la propria parte per assicurare puntualità ed efficacia ai controlli. Mi affido al senso di responsabilità della comunità, rinnovando l'invito alla vaccinazione, unico antidoto per la pandemia, ha detto il prefetto Raffaele Grassi, che ha convocato un nuovo comitato per venerdì. Quindi si comincia a pensare anche a una stretta sul trasporto pubblico, sul trasporto locale. Pare che ci siano dei gruppi autogestiti, auto-organizzati, questo lo stiamo verificando con le nostre redazioni, che stanno proponendo, creando un sistema di trasporto pubblico
autogestito, e per aggirare questi ostacoli, questi che sono visti come ostacoli, è una situazione davvero un po' complicata che vedremo nel corso della nostra informazione. Adesso però andiamo in questo caso a Pove del Grappa, nella conca degli Olivi, dove c'è il nostro Alex Giuliano che con Andrea Benetti stanno facendo il punto della situazione di un'annata olearia che potrebbe rivelarsi un po' complicata. Nostra collaboratrice e stagista. Buongiorno Ferdinando, buongiorno ai nostri telespettatori. Siamo a Pove del Grappa, una località che oltre agli scorci della natura, oltre alle bellezze artistiche, lo sappiamo, è strettamente legata alla produzione dell'olio, l'oro verde, che quest'anno ha subito un drastico ridimensionamento, si parla addirittura del 90% in meno per quello che riguarda la produzione appunto dell'olio qui a Pove del Grappa. Per parlare di questo siamo in compagnia di Orio Mocellin dell'Associazione Nazionale Città dell'Olio, quindi una voce esperta, una voce attendibile per fare un pochino il punto della situazione su quali sono state le problematiche di quest'annata, ma iniziamo col capire come stanno andando le cose. Sì, la stagione si è conclusa, come dicevi correttamente, con un 10% di produzione. Molti non hanno potuto nemmeno raccogliere. Le cause di questo: in primis, l'anno scorso è stato un anno eccezionale, le piante hanno dato il massimo e quindi un pochino hanno risentito di questo. Poi l'olivo è una pianta duratura, stabile, ci sono olivi perenni praticamente, però si adattano molto lentamente agli sbalzi di temperatura. Il freddo della primavera, di maggio, quel periodo, le piogge, e poi il troppo rapido incremento della temperatura con il caldo di giugno ha fatto sì che la fioritura sia stata minore e poi i fiori che c'erano sono praticamente bruciati e caduti, quindi è stato proprio un anno da non scordare. Inoltre durante l'estate quelle poche olive che c'erano e che molti hanno trascurato pensando che fossero pochissime, invece qualcosa c'è e si vede quando sono pronte nere, non hanno fatto i trattamenti, per cui la mosca ha regnato per tutto il periodo, quindi tanta mosca e poche olive. Ferdinando, noi adesso vogliamo accompagnarvi proprio all'interno del frantoio, dove generalmente in questo periodo dell'anno c'è una fervida attività, dove insomma ci sono i coltivatori, ci sono i produttori di olio che lavorano giorno e notte per filtrarlo, per stoccarlo e per insomma lavorare appunto a quella che è l'annata olearia. Noi stiamo entrando, grazie al nostro operatore Andrea Benetti, all'interno di quello che adesso è un luogo dove regna un silenzio assordante. Questo, Orio, è un danno economico importante per tutto il comparto, eccoci qua, per tutta la zona. Sì, è un danno notevole, prima di tutto per il frantoio che in questi anni si è voluto modernizzare con le migliori attrezzature che poi potete riprendere un attimo, con una potenzialità di 30 quintali ora per permettere a tutti i produttori nel giro di un giorno o due di portare le loro olive e mollirle, perché devono essere portate a frantoio appena raccolte. Quindi hanno fatto notevoli spese per dotare questo frantoio di tutto quello che serve per produrre un ottimo olio e poi naturalmente non c'è stato l'olio. Altro danno è per quelli che si dedicano con tanta passione, soprattutto i giovani che hanno imparato a lavorare bene le olive, a fare il DOP e il bio e quest'anno devono vendere quel po' di olio che avevano dello scorso anno e poi non c'è la possibilità di assicurare ai loro clienti la continuità del servizio. Quindi c'è il rischio che poi qualcuno si appoggi ad altri mercati che non sono quelli dell'olio di Pove. Ecco, chiedo a proprio Andrea Benetti di inquadrare, far vedere i macchinari spenti, i macchinari incelofanati, è tutto pulito, è tutto pronto per ripartire eventualmente, sicuramente insomma l'anno prossimo, anche perché va detto che quella poca quantità di olio che è stata prodotta quest'anno oltretutto dovrà essere consumata in tempi brevi, non potrà essere conservata a lungo.
Chi non ha effettuato quei trattamenti necessari ha una maggiore acidità, essendoci stata la mosca, e un minor numero di polifenoli, che sono le caratteristiche importanti per un olio buono, e quindi anche l'amaro, il piccante, quelle caratteristiche che danno la forza dell'olio sono meno evidenti. Non dappertutto, perché chi l'ha curato con le nuove trappole bio, con i trattamenti, hanno prodotto comunque poco ma di ottima qualità. Ferdinando, se hai qualche domanda, chiaramente ti lascio spazio per i tuoi interventi, anche perché fra poco vogliamo portarvi all'interno del magazzino di stoccaggio per farvi vedere proprio come viene conservato quel poco olio che è stato prodotto finora. Se hai piacere Alex, di intervenire, altrimenti continuiamo il nostro tour all'interno del locale. Intanto molto interessante questo primo ingresso in frantoio. Siamo abituati in questa fase della stagione a vedere frantoi che lavorano file di persone magari con le loro olive da portare alla mollitura, tutta una situazione decisamente molto diversa. Adesso però noi abbiamo la pubblicità, quindi noi facciamo un brevissimo break pubblicitario. Quando torniamo poi da voi vedremo fra qualche minuto l'olio di quest'anno, magari speriamo di poter far vedere ai nostri telespettatori il prodotto di quest'anno, che dovrebbe essere comunque di qualità interessante, parlarne con gli addetti ai lavori. Ci trasferiamo quindi dove l'olio aspetta di poter essere consumato. Alex, a questo punto noi ci riprendiamo la linea e ci vediamo fra poco. Per tutti i nostri telespettatori state con noi, perché torniamo davvero fra pochissimo. Buongiorno, bentornati al nostro Focus TG. Siamo anche oggi in diretta in onda per informarvi di quello che sta succedendo in Veneto. Eravamo collegati poco fa con Alex Giuliano, Andrea Benetti e Orio Mocellin delle Città dell'Olio per farvi vedere la situazione del comparto oleario. Fra poco torneremo a parlare con i nostri colleghi per vedere anche l'olio di quest'anno. Sembra una nicchia, sembra una cosa di poco conto rispetto alle produzioni olearie di altre regioni o di altre zone europee. Invece sappiamo che il cosiddetto oro verde del Veneto è molto importante, perché sono tantissime le famiglie e le aziende che portano avanti una produzione che rispetto, come dicevamo, ad altri numeri può sembrare piccola, ma che è di grande importanza sia dal punto di vista qualitativo, perché l'olio del Veneto non ha niente da invidiare a nessun altro, sia dal punto di vista anche delle ricadute economiche, perché c'è tutto un comparto che vive dietro a questo sistema oleario, dicevamo. Adesso noi vediamo già che si sta finalmente vedendo un po' d'olio. Chiedo alla regia quando possiamo e se possiamo, perché altrimenti abbiamo notizie importanti che ci arrivano dal Covid, ma preferiamo continuare con questo collegamento. Ridiamo la linea ad Alex Giuliano. Rieccoci Ferdinando, come promesso siamo all'interno del magazzino di stoccaggio dell'olio. Avete visto la prima damigiana di olio di Pove del Grappa. Qui con noi c'è Michela Alberton, che è la responsabile proprio del frantoio qui a Pove del Grappa. Allora, intanto ci spieghi dove ci troviamo e che cosa accade qui in questo locale. Questo qui è il magazzino di stoccaggio, dove l'olio viene conservato a temperatura controllata dai 15 ai 18 gradi, infatti sentite il rumore di sottofondo, e è nelle cisterne sotto azoto per conservare al meglio le qualità dell'olio. Successivamente viene imbottigliato. Questa è una dama da 3 litri di olio novello, infatti il colore è un po' turbido perché è un olio appena fatto. La qualità di questo olio, di questa produzione 2021 qual è? La produzione 2021 dell'olio locale, oltre ad essere molto scarsa, è abbastanza buona, diciamo, per la piccola produzione che c'è stata. L'acidità è leggermente più alta, però l'olio è comunque molto buono. Mentre questo che ho qui è un olio che abbiamo fatto noi con delle olive di provenienza del sud, giusto per garantire la qualità ai consumatori, lo proponiamo allo spaccio. E adesso, Ferdinando, verseremo un po' di olio. Qui ci ha raggiunto di nuovo Orio Mocellin per
provare anche a farvi vedere proprio il colore. Che è una delle cose che... Ecco, questa è una bottiglia con tappo antirabocco come le nuove norme, proprio per tutelare la qualità dell'olio. E adesso andremo a versare un goccino. Vedete che il colore è eccezionale. Poi Guardatene il colore, la consistenza. Sì, per una qualità dell'olio non si deve guardare solo il colore, si deve un po' mettere la mano sopra, scaldarlo e poi annusarlo, e si possono cogliere i sentori di mandorla, di fruttato, quindi è un'arte anche assaggiare l'olio. Oggi è importante che le nostre signore sappiano apprezzare questi valori, perché le multinazionali appiattiscono gli oli, tolgono l'amaro e il piccante, che in effetti sono quelle caratteristiche che distinguono un olio buono e un olio che dura nel tempo. Ecco, chiaramente non riusciamo a farvi sentire il profumo, gli aromi che si distinguono in maniera molto chiara per noi che siamo qui a contatto con quest'oro giallo, anzi quest'oro, sì, la luce cambia un po' il colore, ma è un oro verde. Per quello che riguarda invece, Ferdinando, le vendite, perché qui accanto c'è chiaramente lo spaccio per la vendita dell'olio, da quel punto di vista come stanno andando le cose? L'olio è molto richiesto, infatti in questo periodo sono tutti che aspettavano l'olio nuovo e quindi le vendite vanno molto bene, appunto proponendo anche sia l'olio locale che l'olio che abbiamo fatto per integrare la produzione scarsa, fatto con delle olive che sono di provenienza del sud. Sappiamo che sei un intenditore, Ferdinando, quindi se hai piacere di intervenire noi siamo a tua disposizione per le tue domande. Prima di chiudere, a parte il fatto che insomma abbiamo visto un prodotto di quest'anno decisamente comunque interessante. Stavamo parlando della qualità dell'olio veneto, adesso oggi siamo a Pove del Grappa, ma in generale sappiamo che c'è l'olio veronese, c'è l'olio dei Colli Euganei, ci sono molte zone che hanno una vocazione olearia importante in tutto il Veneto. Sappiamo però che il comparto oleario del Veneto si è trovato un po' in difficoltà con le nuove regole. Sappiamo che in molti ristoranti, nella ristorazione, è arrivata addirittura la famosa bustina monodose per le nuove regole, le regole che sono arrivate conseguentemente al Covid, che hanno portato problemi anche importanti a queste produzioni minori rispetto a chi può permettersi invece di imbustare l'olio in una confezione monodose o portare avanti politiche di questo genere. Volevo sapere da Orio Mocellin, che insomma è referente locale delle città dell'olio nazionali, se ci sono state ripercussioni da questo punto di vista. Riportiamo la tua domanda a Orio Mocellin. Dallo studio ci chiedevano quali ripercussioni ci sono state poi per il mondo della ristorazione, dove ad esempio insomma, si usano per rispettare determinate normative le bustine monodose, dove comunque ci sono delle ripercussioni legate sempre al rispetto di quelli che sono i protocolli e le normative. Per il comparto della ristorazione quali sono le difficoltà? Credo che col tappo antirabocco i ristoratori possano continuare a fornire un olio garantito. La bustina vuol dire proprio svalutare il valore dell'olio, il piacere di vederlo, di annusarlo, e poi le bustine possono farle le grosse multinazionali, i grossi produttori. I piccoli produttori potrebbero al limite arrivare alla bottiglietta piccola, che è uno degli auspici. Quando supponiamo facciamo asparagi, vespaiolo, perché non dare anche una bottiglietta del proprio olio, che uno si fa il condimento ma poi si può fare una bruschetta a casa e si comincia a capire la differenza tra un olio comune e un olio di prima spremitura di olive controllate e curate. Anche le olive provenienti dal sud, dalla Puglia, che quest'anno sono arrivate, erano seguite dall'AIPO, Associazione Produttori Nazionali, e sono ottime olive. Rispetto al nostro olio leggermente più amaro, però è proprio la caratteristica della robustezza dell'olio, della qualità. Quindi chi comincia anche a assaporare quegli oli, piano piano capisce che anche al sud si producono oli veramente buoni quando lavorati bene, come dappertutto. Insomma, la qualità fa sempre la differenza. Michele Alberton, quali sono invece le prospettive per la prossima stagione?
Pensiamo positivo, assolutamente. Speriamo di avere una buona annata di produzione. Porta bene perché è caduto un po' di olio, diciamo che porta fortuna. Speriamo che il clima soprattutto sia favorevole, perché il problema di quest'anno è stato proprio il discorso del freddo di maggio che ha compromesso la fioritura, quindi la scarsa produzione poi di olive. Quindi speriamo che la stagione sia buona. Alcuni agronomi che hanno fatto dei corsi qui sono ottimisti, la pianta si è riposata, dopo l'estate ci sono state le loro piogge, non ha dovuto forzare a produrre olive, quindi siccome l'olivo nasce nel rametto di nuova produzione, quest'anno ha avuto modo di prepararsi per una buona produzione, quindi noi siamo ottimisti. E allora Ferdinando, segnali incoraggianti per il futuro. Io direi che se non hai altre domande qui da Pove è tutto. Alex, allora noi ringraziamo te e i tuoi ospiti per queste informazioni su quest'annata olearia. Naturalmente più che un consiglio è un'idea, un modo di pensare per questa fine d'anno, per queste feste, rivolgersi alle produzioni locali, a quello che produce il nostro bellissimo e ricchissimo Veneto sotto il profilo delle produzioni, per una volta andare a cercare quello che c'è sotto casa, quello che c'è vicino a casa nostra. Vicino è anche la Pedemontana, abbiamo parlato dei Colli e dei Lessini, insomma tutto il Veneto ha produzioni importanti dal punto di vista della qualità. Tutto il resto lo vediamo nei nostri telegiornali, quindi grazie, buon lavoro, buona giornata. Torniamo in studio. Allora, prima di andare in pubblicità, diamo immediatamente la linea a Padova, perché sappiamo che, come sempre, Padova, importanti notizie, tanto sotto il profilo del Covid quanto da quello della cronaca, ma ce ne parla Valentina Visentin, già in collegamento. Sì, buongiorno Ferdinando, io non sono all'interno di un oleificio come ho visto il mio collega Alex, molto fortunato, però dietro di me ho il bellissimo albero di Natale del centro storico di Padova, insomma non per parlare subito di Covid, ma almeno facciamo un attimo un po' anche il punto sul Natale, perché si stanno accendendo le luci nei quartieri, nelle strade del centro, piano piano insomma si sta completando il calendario di iniziative natalizie di Padova. Il 10 di dicembre dovrebbe partire anche il video mapping, queste storie di luce raccontate sugli edifici più belli della città. Sono già state installate le attrezzature proprio per poter poi proiettare tutti i filmati. L'albero di Natale è acceso, ci sono le luci in quasi tutti i quartieri e poi dovrebbero partire piano piano anche tutto il resto dei mercatini che erano mancati lo scorso anno proprio a causa delle restrizioni della pandemia, mercati non solo di prodotti natalizi ma anche di prodotti della terra con i coltivatori, insomma, quindi c'è una varietà di scelte che coinvolgeranno non solo il centro storico ma appunto tutti i quartieri padovani. Io mi trovo vicino all'albero perché insomma è un po' il cuore della città, ma le luci quest'anno non mancano in nessun quartiere. Abbiamo visto un inizio importante per quanto riguarda le festività padovane, iniziato con addirittura il Green Friday, Black Friday. Scusate, abbiamo in mente l'oro verde che abbiamo visto poco fa, ovviamente il Black Friday della settimana scorsa. Padova si prepara ad affrontare queste feste anche con le massime precauzioni. Abbiamo già visto il vostro servizio, Valentina, sui controlli previsti per il trasporto pubblico. Chiudiamo questo collegamento con la situazione Covid. Hai già qualche dato? Sì, sono oltre più di 400 i contagi anche oggi nelle ultime 24 ore a Padova, quindi insomma questa volta posso dire che oggi almeno non è la provincia più colpita, ma diciamo che insomma comunque i numeri restano alti in Veneto e poi è quello il dato che conta. C'è grande spinta per le vaccinazioni perché, come abbiamo detto ieri, l'azienda ospedaliera ha annunciato che dalla settimana prossima ritornerà operativo il padiglione 8 della fiera per le terze dosi, quindi si spera di accelerare ancora e di ritornare al ritmo di 10.000 somministrazioni al giorno, e questo include anche tantissime prime dosi che con l'introduzione del Super Green Pass hanno ripreso dopo lo stop che insomma si era avuto in questa fase della campagna vaccinale. E come appunto dicevi, dal 6 di dicembre partiranno i controlli. Noi avevamo fatto il punto più che altro sulla situazione del trasporto pubblico, perché è quello che insomma interessa tantissimo, perché la maggior novità è insomma proprio il controllo del Green Pass base
all'interno dei mezzi di trasporto pubblico. Ci saranno controlli quotidiani a campione in diverse fasce orarie su diverse tratte, sia del tram che del bus che delle corriere, e poi ovviamente il Super Green Pass che darà l'accesso ai ristoranti solo per i vaccinati, nelle palestre, nei cinema, nei teatri, ai matrimoni e nelle cerimonie pubbliche, e quindi anche in questo caso poi scatterà la seconda parte del dispositivo di controlli che verrà definito in questi giorni dalla Prefettura. Molto bene Valentina, allora intanto grazie per queste prime informazioni. Adesso noi andiamo in pubblicità. Se ci saranno altre notizie da Padova non esitare a contattarci, siamo in diretta fino alle 13:30, le daremo ai nostri telespettatori. Grazie, buon lavoro. Buon lavoro. Torniamo in studio, ma solo per andare in pubblicità, facciamo un altro break e voi state con noi, torniamo fra pochissimo. Buongiorno, bentornati al nostro Focus TG, siamo in diretta anche oggi in onda per informarvi di quello che sta succedendo in Veneto, lo saremo fino alle 13:30. Allora, avevamo parlato dei dati del Covid che non sono affatto rassicuranti, vediamoli assieme, sono appena arrivati in redazione, li vediamo con la regia di Fabio Verin. Allora, sono 2.873 i nuovi casi riscontrati con i tamponi delle scorse ore. Le zone in cui i dati sono più importanti sono Treviso, come potete vedere 716 nuovi casi nel corso della giornata di ieri, di questa mattina, 584 a Padova, 526 a Venezia, 520 a Vicenza. Questi sono i dati, c'è un focolaio fra le province di Treviso, Padova, Vicenza, il cuore diciamo geografico del Veneto, che porta il numero delle persone attualmente positive a 33.828. Anche questo è un numero in netta crescita, ormai non è ancora esponenziale fortunatamente, ma è molto ripida la curva che stiamo vivendo in questi giorni. Tant'è che le persone risultate positive dall'inizio dell'emergenza in Veneto sono 522.687. Sono purtroppo 11.983 anche le persone che hanno perso la vita a causa del Covid. Ma vediamo la situazione negli ospedali, la cartina di tornasole di quello che abbiamo visto fin qui, perché se i dati dei contagi sono in crescita, la sanità sta cominciando a soffrire un po' la pressione. Abbiamo visto i dati dei giorni scorsi con l'aumento delle terapie intensive e dei ricoveri in area non critica. Ecco quelli di oggi, siamo a 588 persone ricoverate in area non critica, di cui 534 che sono ancora positive, 54 che si sono negativizzate, quasi di 1 a 10 il rapporto. Sono 111 le terapie intensive, ricordiamo che solo pochi giorni fa eravamo a 40-50 terapie intensive in meno in tutto il Veneto, di cui 105 con persone ancora positive, 6 hanno persone che si sono negativizzate. La differenza col giorno prima è di 21 ricoverati in più, ovviamente un bilancio positivo di 21 ricoverati in area non critica, un bilancio positivo di 4 ricoverati in terapia intensiva, e anche qui non sono numeri davvero brutti come abbiamo visto nelle fasi più complicate dell'emergenza Covid, ma sono numeri che danno da pensare, che non lasciano tranquilla la sanità veneta e chi la sta gestendo. C'è da segnalare anche che ci sono 4 decessi in ospedale, qui vanno sommati altri 2 decessi in strutture non ospedaliere, quindi ci sono stati 6 morti in Veneto nelle ultime ore. Questo è il quadro della situazione legata al Covid. Adesso cambiamo tabella, usciamo da questa e andiamo a vedere i vaccini, perché naturalmente l'altra faccia della medaglia è quella delle vaccinazioni. I dati sono decisamente interessanti, vediamoli insieme. Sono 47.000 addirittura le dosi somministrate nella giornata di ieri, un numero altissimo. A memoria
ci pare di ricordare sia il numero più alto delle ultime settimane, forse anche di qualche mese, di cui 2.762 prime dosi. Continua a crescere, magari lentamente, però anche il numero di chi si avvicina alla campagna vaccinale con la prima dose. 1.798 è il numero dei cicli completati, 42.835 il numero delle terze dosi. Il booster ormai è entrata in una fase importantissima la campagna vaccinale per quanto riguarda i richiami. Il Veneto ha somministrato il 92,4% delle dosi a disposizione, quindi vuol dire che c'è comunque il magazzino, vengono aperti ogni giorno nuovi slot, nuove possibilità per chi vuole prenotarsi. Infatti il 77,1% della popolazione residente, quindi di tutti i veneti, ha almeno una dose, 75,8% come potete vedere ha la copertura totale. Il numero delle terze dosi addizionali, booster, chiamatela come volete, è già sopra il 10%, siamo all'11,3%. Questi dati riguardano la percentuale sulla popolazione residente, quindi compresi anche i non vaccinabili, quelli che comunque fra poco saranno vaccinabili, perché 5-11 anni ha ricevuto come fascia l'ok dall'AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco, per la vaccinazione. Infatti vediamo qui su questa tabella, e magari aumentiamo un po' perché i colori non sono stati scelti in modo molto felice per poterli vedere in TV. Allora, questi sono i dati sulla popolazione vaccinabile. L'85,5% ha già la prima dose, un numero molto alto. L'84,1% ha anche la seconda dose, l'86% o ha la prima dose o è prenotato per la seconda, e il 12,5%, quindi numeri molto importanti, dei veneti vaccinabili hanno anche la terza dose. Vedete che salgono tutti questi, sono tutte cifre importanti che stanno salendo di giorno in giorno, che confermano una nuova vita, una nuova fase per la campagna vaccinale. E vediamo le vaccinazioni di questo periodo. Allora, manca la prima settimana di dicembre, ma vediamo che il numero delle vaccinazioni è salito a 98.000 la settimana, anzi questa settimana, perché manca il dato sotto. Quindi numeri che salgono, campagna vaccinale sempre più ampia, coperture sempre più complete sulla popolazione. Resterà da capire ora cosa succederà con l'indicazione dell'AIFA per la somministrazione del vaccino anche ai bambini e minori fra i 5 e gli 11 anni. Cosa cambierà non lo sappiamo ancora, mancano ancora protocolli e notizie ufficiali. Torniamo in studio. Prima di andare in pubblicità c'è una notizia d'agenzia che potrebbe essere interessante, perché Walter Ricciardi, presidente della Federazione Mondiale Sanità Pubblica, ospite in una televisione nazionale, ha detto questa mattina che l'ipotesi di un vaccino obbligatorio, ed è una frase molto importante che dovrebbe stemperare anche un po' la tensione delle ultime ore, insomma l'ipotesi di un vaccino obbligatorio in questo momento in Italia non esiste. Oltretutto, dice Ricciardi, nessuno pensa neanche all'obbligo vaccinale, nemmeno per i bambini. Era stato interpellato Ricciardi sulle parole della Presidente della Commissione dell'Unione Europea, che nella giornata di ieri aveva parlato di obbligo vaccinale appunto in Europa. Ricciardi ha detto che la von der Leyen fa riferimento alla necessità di attivare questa discussione in paesi come la Germania, dove la percentuale di vaccinati è fra il 60 e il 65%. L'Austria ha già deciso di farlo, e Ricciardi dice ha deciso di farlo perché lì, a pochi chilometri anche dal Veneto, la situazione è drammatica. Non parliamo, parole riportate sempre dall'ANSA da parte di Walter Ricciardi, dell'Europa dell'Est. Nei paesi dell'Unione Europea come Romania e Ungheria, nei quali non sanno, dice Ricciardi, ricordiamo sono tutte frasi riportate da un'intervista, non sanno dove mettere i morti, in questo momento è in atto letteralmente una mattanza. È ovvio, dice l'esperto, che se si ha una popolazione vaccinata soltanto per il 30%, come accade in alcuni paesi, si ha l'obbligo di recuperare rapidamente. Il recupero dal 30 al 90% lo si può fare solo con l'obbligo. Tutto questo a parte, ribadiscono le autorità, non arriverà l'obbligo, almeno
stando così le cose, l'obbligo vaccinale in Italia neppure per i bambini, per i minori, per i più piccoli. Quindi si va avanti così, non ci sono variazioni. L'unica variazione, ma le regioni dovranno decidere come fare da qui a breve, è quella di iniziare a vaccinare la fascia 5-11 anni. Sappiamo che già questa notizia ha creato un po' di malumore, di scompiglio. Vedremo nelle prossime ore cosa succederà. Adesso noi facciamo un'altra brevissima pausa pubblicitaria. Voi state con noi, torniamo fra pochissimo, abbiamo ancora molte notizie da dare. Buongiorno, bentornati al Focus TG. Siamo in diretta anche oggi in onda per informarvi di quello che sta succedendo in Veneto. Abbiamo visto poco fa assieme i dati di questa giornata piuttosto complicata per quanto concerne il Covid, il contagio, l'espansione della pandemia, di quello che stiamo vivendo ormai da troppo tempo. Abbiamo visto che il dato peggiore a livello regionale arriva dalla Marca, arriva dalla provincia di Treviso. Per noi abbiamo collegata via Skype la collega Daniela Sizia. Buongiorno Daniela. Buongiorno Ferdinando, buongiorno anche ai telespettatori. Sì, l'hai detto tu, purtroppo la Marca è la provincia in questo momento più colpita, con 716 casi nelle ultime 24 ore, un dato che non si vedeva davvero da tantissimi mesi. Il direttore generale, che oggi è venuto all'inaugurazione del nuovo hub vaccinale di Asolo, si è detto davvero preoccupato, tanti contagi, troppi, e fra l'altro ci ha anche comunicato che una persona è stata ricoverata ieri sera in terapia intensiva. Si tratta di un uomo del 64 che non era vaccinato e che si trova insomma in condizioni critiche e molto difficili, e dunque ha rinnovato l'appello a vaccinarsi. Fra l'altro proprio oggi, quando è stato inaugurato questo nuovo hub di cui state vedendo le immagini, fra l'altro sono arrivate tantissime persone per la terza dose, tanti anziani, perché per loro era difficile raggiungere gli hub vaccinali della Marca, come Villorba, come Ormelle, perché erano troppo lontani. Invece qua, appena hanno aperto, sono arrivati, ma anche sono arrivati tantissime persone con la prima dose. Quindi insomma la preoccupazione, il Super Green Pass, insomma comunque ha convinto molte persone ad arrivare. Fra l'altro il direttore generale ci ha detto che un dato che fa insomma ben sperare è che negli ultimi giorni ci sono stati 500-600 nuove prime dosi al giorno, che non è, dice, è un buon dato, un buon traguardo, e questa, dice, la speranza che salga la percentuale delle persone vaccinate. Nell'hub vaccinale di Asolo, dice il direttore generale, si spera insomma che si arrivi a 1000-1100 vaccinazioni al giorno. È andato tutto benissimo, lo vedete, ci sono le stanze. Questa è un'ex scuola elementare, qui hanno fatto le stanze per l'anamnesi, le code per l'attesa, e poi insomma code cortissime di una mezz'ora massimo, e poi il vaccino e i famosi 15 minuti di attesa dopo la vaccinazione. Il sindaco di Asolo, che era presente fra l'altro oggi qua all'inaugurazione, ha detto non solo che è soddisfatto perché dice si sentiva la necessità di avere un punto vaccinale in questo territorio, che dice è un po' un territorio che è sempre stato considerato un territorio Novax. In realtà non è così, anche se come dato dice siamo come comune di Asolo sotto il 10% rispetto alla media provinciale dei vaccinati. Io spero che con questo nuovo centro insomma si possano fare più vaccinazioni, che il comune di Asolo non sia al di sotto della media provinciale. E poi ha detto appunto il problema è stato sempre che gli anziani non riuscivano a raggiungere gli altri hub, adesso invece si stanno prenotando. Fra l'altro dice abbiamo talmente tante prenotazioni che non abbiamo neanche posti liberi per le prossime settimane. Per quanto riguarda invece il territorio, i contagi, anche lui si dice preoccupato, ci ha dato anche un altro dato il comune di Asolo. Ci sono 3 nuove classi elementari di Asolo che sono in quarantena. Questo è perché purtroppo la diffusione del virus fra i più piccoli continua, e continuano anche le classi
in quarantena, e questo dice preoccupano un poco. Fra l'altro sempre il direttore generale Venazzi ha detto che si stanno anche organizzando, perché dopo l'ok dell'AIFA al vaccino ai più piccoli, si stanno organizzando con i pediatri, e quando la regione darà il via, il ministero daranno l'ok e il via per la vaccinazione ai più piccoli, Treviso dice si trova pronta anche per questo, quindi negli ambulatori dei pediatri o comunque negli hub vaccinali con i pediatri, e dice proprio anche per informare le famiglie e i genitori se hanno qualche domanda da fare, e noi siamo pronti a vaccinare anche loro, perché adesso i piccoli sono davvero i più contagiati. E il direttore Venazzi diceva non pensiate che il Covid su un bambino non ha nessun tipo di conseguenza, perché purtroppo come abbiamo visto anche nell'ospedale di Padova ci sono parecchi bambini che hanno poi la polmonite e che quindi sono stati ricoverati in ospedale. Quindi insomma un nuovo segnale importante, che fra l'altro questo hub è stato anche aperto per cercare di alleggerire l'hub di Villorba, perché nelle ultime settimane c'erano state davvero code lunghissime con persone insomma un po' che si lamentavano perché c'erano code anche di un'ora e mezza di attesa, e perché tutti si riversavano sull'hub di Villorba. Adesso con questo nuovo hub vaccinale ad Asolo, che copre tutta la zona Montebellunese, Asolana, questo dovrebbe alleggerire anche la situazione di Villorba. Per quanto riguarda invece i contagi, come ti ho detto, altissimo il contagio, potrebbe far scattare nella Marca la famosa mascherina all'aperto. Il sindaco Conte aveva già detto che era intenzionato, si stava mettendo d'accordo anche con gli altri comuni della Marca, i più grossi come Mogliano, Montebelluna, come Conegliano, e dice una volta che insomma ci accordiamo, voleva essere un'ordinanza un po' comune, però insomma visti i contagi potrebbe davvero scattare a breve l'ordinanza della mascherina all'aperto nei centri storici, questo per cercare di arginare il più possibile questa diffusione imponente proprio di questi giorni. Daniela, quindi una situazione in continua evoluzione che noi non possiamo fare altro che raccontare nei nostri telegiornali. Prima di lasciarti andare, perché sappiamo che la giornata è abbastanza complessa anche dalle vostre parti, questi erano i dati della fredda cronaca, ma brevemente il polso che hai avuto tu della situazione con tutte quelle persone, c'è fiducia, c'è voglia di superare questo momento? Hai visto invece magari un po' di difficoltà da parte delle persone che aderiscono in questo momento alla campagna vaccinale? Allora no, io ho visto tante prime dosi e questo mi ha anche un po' stupito, perché era il primo giorno di inaugurazione, non pensavo ci fossero più persone prenotate, invece c'è proprio la voglia, soprattutto gli anziani e anche le persone, insomma lavoratori. Abbiamo visto anche tanti imprenditori che abbiamo intervistato che ci dicevano insomma hanno aperto, abbiamo deciso di venire subito per fare la terza dose, e la voglia proprio di ricominciare, la voglia di far passare questo momento e di arginare questa diffusione. Molto preoccupati tanti perché appunto il contagio si è visto, continua ad alzarsi, i contagi insomma nel Veneto sono molto alti e la fascia gialla la rischiamo, l'abbiamo sentito anche dal presidente Zaia, per cui molto preoccupati. Tutti vogliono salvare il Natale, ma non solo il Natale, tutti vogliono salvare proprio insomma anche le settimane dopo, cioè vogliono passare oltre, vogliono cercare di tornare alla normalità. Quindi dice, se questa è l'unica strada ed è la vaccinazione, l'abbiamo detto più volte, si stanno convincendo anche insomma un po' quelli più resistenti, e oggi abbiamo intervistato anche un imprenditore che ha detto: io sono venuto qui a fare la prima dose, dice, perché non l'ho fatto prima perché ero preoccupato, avevo paura della vaccinazione, però dice adesso è passato del tempo e per me, per la salute anche dei miei, mi sono convinto e sono venuto a fare la prima dose. Molto bene, allora Daniela, intanto grazie per queste informazioni, poi naturalmente se ci saranno altre notizie importantissime dal territorio non esitate a contattarci, le daremo in diretta qui alla Focus TG. Per tutto il resto buon lavoro, buona giornata. Grazie a te. Torniamo in studio. Questi erano i dati dalla provincia di Treviso, dati che
che non fanno dormire sonni tranquilli, perché 716 nuovi casi in poche ore, con ricoveri in terapia intensiva, con tutta una situazione legata anche alle scuole in continua evoluzione, stanno facendo pensare, ce l'ha detto la nostra collega poco fa, alle autorità di istituire un obbligo di mascherine all'aperto, naturalmente non un obbligo spot, pochi giorni o solo in alcune zone, ma più generico, più generale, più complessivo, e di questo devono ovviamente mettersi d'accordo i sindaci e le autorità. Allora, in attesa di altri collegamenti, perché oggi ci collegheremo anche con le altre redazioni per sapere che cosa sta succedendo nelle varie zone del Veneto, Vediamo che cosa sta accadendo invece a Vicenza, dove per quanto riguarda i controlli anti-Covid sono in prima linea la polizia locale, però forse vediamo una redazione in ingresso. Aspettiamo qualche istante, altrimenti andiamo con il servizio. Allora, vediamo che ci vuole qualche istante, quindi vediamo il servizio appunto da Vicenza sui controlli con la polizia locale e gli steward, poi quando torniamo sentiamo le novità vicentine. Green Pass, il governo fa le regole e i comuni devono correre per trovare la quadra del cerchio e garantire i controlli. Insomma, le tegole cadono sempre dall'alto. I sindaci del Vicentino sono letteralmente furiosi. Le disposizioni di contenimento dell'epidemia durante le feste sono più severe, ma città e paesi ora dovranno trovare chi mandare effettivamente a fare le verifiche nei locali, nelle piazze, su autobus e corriere. In prima linea potrebbero essere schierati gli agenti di polizia locale, che però oggi sono già impegnati nella lotta al degrado, a cominciare dal nucleo operativo speciale. Il nucleo operativo speciale è dedicato a servizi di specie, in particolare al contrasto della microcriminalità, attraverso il sistema anche della videosorveglianza. Non vorremmo arrivare a destinarli ad altri servizi, cercheremo di non farlo naturalmente, quindi il lavoro è proprio in questa direzione, cioè organizzare i servizi di controllo del Green Pass, evitando di toccare i settori della polizia locale più sensibili e più importanti in questo momento. Una delle ipotesi è ricorrere alle guardie giurate. Potrebbero essere i vigilantes a effettuare i controlli sugli autobus e sulle corriere. Abbiamo già un rapporto di collaborazione con le guardie giurate, soprattutto per i controlli sui mezzi in materia di sicurezza. Non escludiamo di dover ricorrere anche ai controlli del Green Pass, però dobbiamo tener conto anche della spesa pubblica, perché comunque c'è un calo delle entrate per le aziende di trasporto pubblico locale, perché i mezzi vengono usati sempre di meno per paura del Covid, e quindi dobbiamo tener conto anche dei bilanci dell'azienda per poter scegliere di investire risorse per nuovo personale. Comunque lavoreremo utilizzando gli steward che sono a contratto in questo momento con SVT. Il problema con gli steward è che non sono formati per affrontare situazioni di tensione che si potrebbero creare nel momento in cui qualcuno reagisse male alla richiesta di un controllo. Si tratta di steward che comunque nel caso di controllo, nel caso di tensioni, devono comunque ricorrere alle forze di polizia chiamando il 112, il 113 o il numero della polizia locale. A Vicenza, Francesco Rucco ha firmato un'ordinanza che rende obbligatorio, anche in fascia bianca, l'uso di mascherine all'aperto in tutto il centro storico e nei mercatini di Campomarzo, dal 3 al 31 dicembre, salvo proroghe. Crediamo che sia una misura corretta, vedendo che molti vicentini già usano all'aperto le mascherine proprio per preservarsi rispetto alla diffusione della pandemia e della malattia. Da Vicenza a Vicenza, ma andiamo dal vivo perché c'è la nostra Chiara Gaiani via Skype collegata per raccontarci le ultime novità dall'area iberica. Buongiorno Chiara. Ferdinando e buongiorno a tutti i telespettatori. Tra l'altro, come vedete, io per ora non indosso la mascherina, a parte che non siamo nella zona del centro storico. L'ordinanza l'ho appena ricordato nel servizio il collega Carlo Inghilleri, partirà da domani per quanto riguarda proprio la città e il centro storico di Vicenza. Sono appena uscite invece dai carabinieri, dove ci hanno ragguagliato su un'operazione che coinvolge non solo questa area della provincia di Vicenza, ma anche il
il Bassanese, e cioè una truffa che viaggiava attraverso la vendita di auto di lusso, che è partita da una concessionaria di Montecchio Maggiore nel 2018 per poi interessare 2 società cartieri proprio della zona del Bassanese con sede fittizia di fatto a Marano Vicentino. Sono 3 le persone che sono indagate, una di queste è in carcere, il dominus, l'avveramento di questa truffa, e altre 5 persone invece sono indagate a piede libero. Nelle scorse ore i carabinieri militari della Guardia di Finanza hanno effettuato una serie di controlli e di perquisizioni, perché nel totale le casse dello Stato piangono da queste 2 truffe che si sono proprio intersecate, quindi portando ad un'indagine doppia sia da parte dei militari della Guardia di Finanza di Bassano sia da parte dei carabinieri del nucleo investigativo di Vicenza, 2.300.000 euro. Già alcuni sequestri sono stati messi in atto in queste ore, perché sono stati recuperati denaro contante, il denaro nella disponibilità di queste 2 società con sede a Marano Vicentino, e poi anche gioielli che sono stati ritrovati nelle case degli indagati, uno dei quali si è costituito presso i carabinieri di Castelfranco proprio in queste ore. Ma tutti i dettagli, perché si tratta anche di un'operazione un po' tecnica, quindi con più calma saranno ricostruiti ovviamente nei servizi di questa sera. Noi nel frattempo abbiamo fatto vedere un video davvero esaustivo che ci è arrivato da Guardia di Finanza e Carabinieri, nei quali si sono viste le cose di cui ci parlavi, quindi il momento del sequestro e quello che è stato trovato. Naturalmente un'indagine che ha già ampia risonanza, visto il tema, l'argomento, ma anche la portata, le ricadute. Allora Chiara, ci sono anche altre novità da Vicenza in questo momento? Sì, vorrei raccontarti quanto è accaduto a Sovizio, dove una anziana si è riversata in strada con il marito che stava male, chiedendo aiuto, cercando appunto di avvisare una vicina. L'anziana era andata nel panico. Sono intervenuti i carabinieri, che sono stati davvero provvidenziali, perché questo anziano aveva un'occlusione delle vie respiratorie. I carabinieri, che sono anche in grado di prestare il primo soccorso nell'attesa dell'ambulanza, sono riusciti a disostruire le vie respiratorie, di fatto a far tornare a respirare autonomamente l'anziano, nell'attesa poi dell'arrivo dei sanitari, che lo hanno accompagnato poi in ospedale a Vicenza. Davvero un grazie, un intervento provvidenziale questo, per quanto riguarda quella che poteva essere di fatto davvero una tragedia. Chiara, allora intanto grazie per queste prime informazioni. Noi siamo in onda come sempre fino alle 13:30, quindi se accadrà qualcosa a Vicenza, se arriveranno notizie da Vicenza, non esitate a contattarci, le daremo in diretta ai nostri telespettatori. Per tutto il resto diamo appuntamento al TG Vicenza di questa sera, che si preannuncia molto interessante. Grazie, buon lavoro. Grazie a voi. Noi torniamo in studio, ma solo per lanciare l'ultimo blocco pubblicitario. State con noi, perché fra pochissimo saremo collegati con Venezia, che ci darà una notizia relativa a un arresto, a un blocco di una persona sospettata di far parte di una cellula dell'ISIS. Buongiorno, bentornati al Focus TG. Siamo anche oggi in onda, in diretta, per informarvi di quello che succede in Veneto. In Veneto succedono anche cose che hanno una rilevanza internazionale. A Venezia è stato arrestato un uomo ritenuto parte di una cellula dell'ISIS, ma ci racconta tutto il nostro Filippo Fois in diretta. Sì, buongiorno Ferdinando, buongiorno ai telespettatori di Rete Veneta. Si tratta, come ben detto, di una persona che è ritenuta affiliata a una cellula contigua all'ISIS. È un tunisino di 25 anni che era arrivato in Italia sbarcando a Lampedusa alla fine di agosto. Dopo il periodo di quarantena, poi questo tunisino era stato trasferito in una struttura di accoglienza nella prima periferia veneziana. Ecco, proprio poco dopo che era arrivato a Venezia,
Venezia. Sono arrivate diverse segnalazioni da parte di autorità di polizia internazionale che lo davano come appartenente a una cellula dell'ISIS. Da quel momento è stato posto sotto attenzionamento, anzi guarda, diciamolo anche bene perché questo dà merito anche alle nostre forze di polizia. È stata segnalata genericamente la presenza di un tunisino affiliato all'ISIS sul territorio italiano. Le nostre forze di polizia, che comunque avevano schedato tutte le persone che erano entrate in Italia, lo hanno subito localizzato in provincia di Venezia. Da quel momento è stato attenzionato, come si dice in gergo, vale a dire è stato seguito, è stato messo sotto controllo il telefono, è stata controllata tutta l'attività che faceva per circa un mese e mezzo in attesa di ulteriori sviluppi da parte delle agenzie di polizia internazionali. C'è da dire che durante questo mese e mezzo il tunisino obiettivamente non ha fatto niente. Hanno detto quelli della Digos che sostanzialmente è rimasto fermo, svolgeva una vita molto tranquilla secondo quelle che erano le disposizioni che venivano date dal centro d'accoglienza. Però, e qua arriviamo ai giorni nostri, dalla Tunisia è arrivata poi la conferma ufficiale che si trattava di un affiliato all'ISIS che è ricercato a un mandato di cattura internazionale spiccato dalla Tunisia per partecipazione ad associazione terroristica ed atti di terrorismo. Quindi il 27 di novembre la Procura Generale di Trieste ha convalidato lo stato di fermo, il 25enne è stato trasferito al CP di Gradisca di Sonso in attesa di estradizione. Dobbiamo però aggiungere anche un altro, per quello che è l'idea che si sono fatti gli uomini della polizia italiana, il 25enne non aveva in progetto alcun atto di terrorismo in Italia, anzi l'Italia era probabilmente una nazione di passaggio verso altri paesi europei. Certo è che in Tunisia è ricercato per quello che vi ho detto e soprattutto risulta una persona piuttosto pericolosa, particolarmente abile nell'utilizzo di esplosivi. Non è chiaro se poi questa sua abilità l'avesse già messa in pratica in Tunisia oppure avesse progettato di compiere alcune azioni di questo genere, azioni terroristiche che prevedono l'uso di esplosivo in Tunisia. In questo momento lui si trova a Gradisca di Sonso, ha chiesto peraltro la protezione internazionale, non credo che gli sarà data viste le circostanze e si attendono quindi tutti i passaggi necessari alla sua estradizione in Tunisia. Filippo, allora intanto grazie per queste prime notizie, per questa informazione così importante, ne parlano tutti i giornali, i telegiornali d'Italia, ovviamente, vista la portata. Prima di salutarti, prima di lasciarti andare, perché sappiamo che è una giornata piena di appuntamenti, certo, anche a Venezia, che aria tira da quelle parti per quanto riguarda il Covid, naturalmente il turismo, tutta la situazione che potrebbe crearsi da qui a Natale con la stretta Super Green Pass, l'aumento dei contagi, l'aumento delle terapie intensive, insomma il momento non è facile. Abbiamo sentito tutte le nostre altre redazioni, volevamo capire anche nel veneziano come va. Devo dire che per quello che riguarda la città di Venezia c'è veramente poca gente in giro, turismo ce n'è molto poco, diciamo che comunque anche alla ripresa dell'attività i visitatori che arrivano qui sono sostanzialmente europei, questo ha giovato molto alla costa quest'estate che si basa soprattutto su un turismo che arriva dalla Germania, dall'Austria e dalla Svizzera e poi in seconda battuta anche dall'Olanda e dei paesi della Scandinavia. Per Venezia invece che si basa su un turismo intercontinentale, quindi con arrivi dalla Russia, dalla Cina, dagli Stati Uniti d'America, dal Sud America, la crisi è rimasta. Ci sono stati comunque dei buoni periodi, soprattutto attorno ad ottobre, ma si tratta sempre di un turismo per esempio che si ferma in città solamente per il fine settimana. In questo momento è un periodo proprio è un momento di stanca. Tradizionalmente novembre non è un mese di alta stagione a Venezia, però secondo me la situazione è molto più calma rispetto a quello che era nel pre-Covid, per cui c'è una situazione di attesa. Poi tra l'altro proprio in questi giorni il Consiglio Comunale di Venezia ha fatto sapere che dal mese di giugno verranno attivati i cosiddetti tornelli, vale a dire quegli sbarramenti che faranno entrare in città solamente le persone che si sono prenotate. Ci sarà anche un contributo d'accesso per entrare in città, per cui c'è anche molto dibattito su questo. Poi tra l'altro, se mi permetti Ferdinando, qua il dibattito ferve
serve anche su un'altra questione di cronaca, perché oggi la notizia è il fermo del cittadino tunisino affiliato all'ISIS, ma ieri la notizia del giorno sono stati i 39 provvedimenti giudiziari. Si tratta di circa 24 arresti, 7 arresti domiciliari, 7 obblighi di firma, con le quali è stata sgominata quella che si proponeva come essere la nuova mala del Brenta, la quale, oltre che alle tradizionali attività malavitose, spaccio di droga, usura, estorsioni anche molto molto grosse, si stava proponendo nel business di quello che è il trasporto acqueo dei turisti dall'isola del Troncheto, che si trova qui vicino, per cui questo tra l'altro si ricollega al turismo, per dire che comunque veramente nel veneziano, per quello che riguarda la cronaca e l'attività della malavita, ricorderete tutte le inchieste che ci sono state e anche i processi che si stanno svolgendo per quello che riguardano le infiltrazioni mafiose sulla costa. Diciamo che l'allerta è veramente molto alta su tutti i fronti. Con queste premesse capiamo che è il caso di liberare i nostri colleghi veneziani per seguire tutte queste notizie. Filippo, grazie di questo collegamento, grazie delle informazioni, buon lavoro. Torniamo in studio. Allora, abbiamo sentito notizia di carattere nazionale, addirittura da Venezia, con l'arresto di un tunisino ritenuto affiliato all'ISIS. Poi ne sapremo di più nel corso della giornata. E torniamo invece a Vicenza, perché tiene banco, lo sappiamo, il tema del Green Pass, soprattutto il tema dei controlli del Super Green Pass che dovrebbero arrivare a partire da quando questo nuovo provvedimento entrerà in attività. Siamo andati a sentire che cosa ne pensano i vicentini. Per i vicentini il controllo a campione del Green Pass per mano delle forze dell'ordine è una misura estrema ma necessaria. Meglio sarebbe però esentarne gli agenti di polizia locale. Qua c'è un doppio problema. Uno, la carenza numerica di queste persone, che è evidente e sotto gli occhi di tutti, e che quindi o fanno una cosa o ne fanno un'altra, e quindi io sono d'accordo sulle perplessità del sindaco Rucco. Dall'altra parte però sono gli unici che hanno un titolo per poter controllare questo tipo di documento, chiamiamolo effettivamente. Quindi faccio fatica a immaginare che ci sia un qualunque cittadino che abbia un titolo per poter controllare un Green Pass. Se il governo ha detto di controllare il Green Pass, è un dovere suo e non dei sindaci, penso io, no? È lui che ha emanato questa... Quindi lei dice tutte le forze dell'ordine meno i vigili urbani? Meno i vigili urbani, perché i vigili urbani hanno il dovere di controllare sul loro territorio. Penso che sarebbe giusto controllare il più possibile. Quindi anche con le forze dell'ordine? Sì, senz'altro. Secondo me sì. Noi non possiamo avere le nostre forze dell'ordine che ci tutelano, dovrebbero fare in questo modo, disperse per queste stupidaggini che dovrebbero rientrare solo nel bon ton, nel comportamento civile. Ecco, quindi non sono assolutamente d'accordo. Invece che parte delle forze di polizia possano essere messe per i controlli. Credo che tutto quello che può essere utile per arrivare ad una risoluzione valida sia tale, quindi se ritengono che sia necessario farlo, che lo si faccia. È forse un po' estrema come soluzione. Ma dicono che ci siano anche delle persone che tendono a falsificare Green Pass, che ci sia un po' un movimento non pulitissimo, quindi estremo non lo so, forse valido per evitare che i furbi vadano avanti e non usciamo più fuori. Io trovo che sarebbe giusto che il senso civico degli italiani entrasse in campo una volta per tutte e non avesse bisogno delle forze dell'ordine per dimostrare a noi e agli altri il rispetto che dovremmo per una cosa che sta mettendo in ginocchio il mondo intero. Chiudiamo il capitolo dedicato al Covid, ai problemi che stiamo vivendo in questo periodo, con una segnalazione che ci è arrivata da un nostro telespettatore positivo, che è stato in fila ai tamponi per ore per avere poi la conferma o meno della propria positività. Sentite. Questa mattina, dopo un appuntamento fissato da loro che non era esistente, ho consegnato la mia tessera sanitaria, dato il numero di telefono, ho preso, sono partito e sono andato via. Non sono stato né fermato, né chiamato, né sentito la motivazione, né niente, ero in mezzo a bambini.
Quindi lei dice, lei positivo nello specifico, si è trovato in fila assieme a bambini, assieme a tante altre persone che positive molto probabilmente non lo sono, ma sono lì per un controllo e non c'è nessuna divisione. Nessunissima divisione. Una storia che ha dell'incredibile, c'è chi la chiamerebbe una storia di ordinaria follia, che ci ha raccontato al telefono il nostro telespettatore. Lui, positivo al Covid, costretto a stare in fila con altre persone al punto tamponi al San Bassiano senza un minimo di separazione. Un controsenso, dice. È anche un controsenso, perché se primo il sindaco che ci vieta di camminare per strada con la mascherina è anche il primo che comunque dà il permesso alla sanità di metterci tutti in una stanza sotto un tendone ad aspettare. Quindi no assembramenti davanti al bar, sì sotto i tendoni dell'ospedale. Assolutamente fuori da ogni logica. La soluzione potrebbe esserci, suggerisce il nostro telespettatore. No, basta davvero poco, perché il tendone c'è a fianco, quello degli alpini, una persona va lì con la sua macchina, esce, tampone e via. Tutto questo ha avuto ripercussioni inevitabilmente anche sul lavoro. Io ho un'azienda e mi sono trovato davvero in difficoltà, però io non trovo che loro mi mettano le armi in mano per combattere questa difficoltà, anzi le aumentano. Adesso cosa pensa di fare? Ma adesso voglio vedere quando mi chiameranno che hanno la mia tessera sanitaria e tutto quanto. Io so che passati 21 giorni loro dicono che io non sono più positivo. E andrò a prendermi la tessera sanitaria e ricomincerò a vivere. Per loro io adesso devo restare a casa, però muovermi per andare all'ospedale, infettare mezzo mondo, sì. Purtroppo non è un caso isolato, sono praticamente all'ordine del giorno le segnalazioni alla nostra redazione di persone costrette ad attendere ore ammassate in fila per un tampone. Come ha detto il nostro telespettatore, basterebbe un po' di organizzazione da parte di chi dirige l'ospedale. Naturalmente torneremo su questo tema per capire che cosa è successo effettivamente, qual è stata la situazione che si è creata. Adesso chiudiamo la pagina dedicata al Covid, andiamo alla pagina della cronaca, perché nella Pedemontana c'è chi vive ore di paura per la presenza di una banda decisamente senza scrupoli. Qualcuno addirittura ha detto: io dormo con la pistola sul comodino. Vediamo il servizio. C'è tantissima paura a Borso, tanto che certi cittadini, io compresa, ammetto di aver dovuto comprare un'arma per la mia sicurezza personale e per poter dormire qualche ora tranquilla. Mai nella mia vita avrei pensato di dover comprare un'arma, mai. La paura a Borso è palpabile e i residenti sono esasperati dall'escalation di furti nelle abitazioni. Dallo scorso mese di giugno la notte è diventata un incubo, non si dorme. I ladri si appostano, poi si muovono nel buio, sprezzanti, sempre più sfrontati. Quando vengono scoperti viene chiesto loro chi sono, questi rispondono addirittura Babbo Natale, sono Babbo Natale, oppure addirittura se ci siamo trovati vis-à-vis con loro e ci hanno risposto addirittura attento che vengo anche a casa tua, puntando il dito così. Una famiglia era in casa e sentiva battere fortissimo, quindi c'era un tentato sfondamento della porta blindata. Le forze dell'ordine sono intervenute dopo 40 minuti. Questa famiglia è rimasta traumatizzata, ovviamente. È chiaro che la situazione è diventata insopportabile e allo stesso tempo esplosiva. La gente è esasperata e si attiva su vari fronti, ronde notturne, gruppi social, una raccolta di firme, più di 500 quelle depositate in comune. Facciamo delle, chiamiamole, passeggiate notturne, per non dire ronde. Ovviamente è tutto in regola e tutto sotto controllo, senza esagerare, e che andiamo a fare i giri di controllo appunto di tutte le varie vie. Abbiamo fatto una raccolta firme per una richiesta d'aiuto al Consiglio Comunale e al Sindaco, ovviamente, per tenere sotto controllo la situazione. Un altro problema che abbiamo a Borso molto importante è che non abbiamo un vero e proprio comando di polizia, di carabinieri. Siamo supportati da Crespano del Grappa, che però ha gli uffici che chiudono alle 19. Maggior sicurezza chiedono questo i cittadini di Borso per poter finalmente riporre in un cassetto quella pistola che oggi è appoggiata sopra il comodino. Un maggior passaggio delle forze dell'ordine può essere inserire delle telecamere in punti strategici della città. Non lo so nemmeno io cosa, l'importante è che si faccia qualcosa.
Non c'è solo la criminalità in azione in Veneto, in questo momento ci sono anche notizie che riguardano una condizione molto delicata per quanto concerne gli incidenti, gli infortuni sul lavoro. C'è stato un 25% in più di decessi nel 2021 rispetto allo scorso anno, sono 89 le vittime fino a novembre nella nostra regione, fra lavoratori che hanno perso la vita sul posto di lavoro e altri che sono morti, come si suol dire, in itinere, quindi raggiungendo il posto di lavoro. Il report dell'Osservatorio Sicurezza sul Lavoro Vega Engineering di Mestre assegna a Verona la maglia nera per il più elevato numero di denunce di infortunio, 11.533. Seguono Vicenza, Treviso, Padova, Venezia, Belluno e Rovigo. Ciò nonostante, dice il report, il Veneto continua a rimanere, e questo è un dato veramente allarmante a livello nazionale, tra le regioni a minor rischio di mortalità sul lavoro. Adesso un'altra notizia che ci arriva proprio che ci è arrivata in questo momento. C'è stato un morto questa mattina a Curtarolo, in provincia di Padova, a poca distanza da Padova, a causa di un incendio che ha interessato la stanza di un'abitazione. È deceduto un uomo, probabilmente a causa delle esalazioni. I pompieri sono arrivati da Cittadella, sono entrati nell'appartamento invaso dal fumo, dotati naturalmente dell'autorespiratore, hanno rinvenuto l'uomo riverso per terra, è stato portato all'esterno, preso in cura dai sanitari del SUEM, che hanno iniziato le operazioni di rianimazione cardiopolmonare, purtroppo con esito negativo. Le fiamme hanno interessato un divano all'interno di una stanza e sono state subito spente. Sulla vicenda stanno indagando i tecnici di vigili del fuoco, ci sono anche i carabinieri e noi naturalmente abbiamo i nostri colleghi sul posto, vedremo tutto nel telegiornale di questa sera. Andiamo avanti con la cronaca. C'è stato uno scherzo, chiamarlo scherzo è un eufemismo, molto pesante ad Halloween, tanto che ci sono state 3 denunce. La sera di Halloween, il 31 ottobre, pensarono di spaventare un gruppetto di ragazzini delle medie vicino alle scuole di Noventa, sparandogli contro dei proiettili in plastica usando una pistola ad aria compressa. Sul volto avevano le maschere di Scream, quindi completarono lo spaventoso attacco brandendo una motosega verso i ragazzini. 3 ventenni del posto sono stati denunciati da alcuni genitori degli adolescenti che non avevano gradito le abrasioni riportate dai loro figli sulle mani a causa degli spari e curate al pronto soccorso noventano. Le querele e le telecamere hanno permesso ai carabinieri di denunciare i 3 spiritosi per lesioni personali dolose e minacce aggravate. E a Treviso invece sono state denunciate 2 persone che hanno utilizzato auricolare e cellulare all'esame per la patente. Per 2 volte ieri mattina la polizia locale di Treviso è intervenuta su richiesta della motorizzazione per 2 candidati che in 2 distinte sessioni di esami scritti per il conseguimento della patente di guida sono stati scoperti mentre stavano ricevendo dall'esterno le risposte al quiz. Tutti e 2 i candidati avevano un auricolare naturalmente all'interno dell'orecchio e un cellulare appeso, nascosto all'interno degli indumenti. Naturalmente i funzionari si sono resi conto di questa truffa in corso, però non potendo loro perquisire le persone hanno chiamato una forza di polizia. Noi nel giro di pochissimi minuti siamo riusciti per l'appunto a individuare questi responsabili e a naturalmente denunciarli all'autorità giudiziaria. Il primo episodio intorno alle 9:30, protagonista un 25enne del Ghana residente nel Vicentino, pizzicato con auricolare e cellulare, mentre il complice che all'esterno degli uffici suggeriva le risposte, capita la situazione, si è dato alla fuga. Poche ore più tardi la seconda richiesta di intervento agli agenti della polizia locale, stavolta per una 40enne di nazionalità indiana e residente a Istrana. Ha addirittura deglutito e inghiottito l'auricolare, quindi un fatto estremamente grave. Naturalmente la pattuglia l'ha subito portata al pronto soccorso per valutare le sue condizioni fisiche. Fortunatamente i medici hanno confermato che non era in pericolo di vita. Le indagini ora proseguono per individuare i complici. Per il 25enne e per la donna è scattata la denuncia per tentata truffa aggravata, reato che prevede la pena della reclusione fino a 5 anni. Torniamo a Vicenza, dove una persona aveva messo in piedi un vero e proprio coffee shop, una centrale dello spaccio nella sua abitazione. Nel giardino di casa aveva messo un gazebo sotto il quale tirava tardi con gli amici tra cene, bevute e musica, in un continuo via vai di gente, quasi un bar abusivo.
Quando in strada di Casale i residenti non ne hanno potuto più, hanno segnalato la cosa ai carabinieri. Lunedì mattina è scattato l'arresto per un 40enne nigeriano, ma non per i rumori del bar. In casa gli hanno trovato circa 180 grammi di marijuana e tutto il necessario per il confezionamento delle dosi. L'uomo regolare, che viveva nella casa con moglie e figli, aveva dei precedenti specifici per la droga ed è stato quindi arrestato per detenzione di stupefacenti ai fini di spaccio. Sempre a Vicenza c'è stata una lite piuttosto accesa in una zona degradata, una lite fra senza tetto, fra sbandati, però è spuntata anche una spada, poteva andare a finire molto male. Lunedì notte, per questioni legate a un posto letto di fortuna negli ex magazzini generali di via Farini, due senza tetto di nazionalità romena hanno cominciato a litigare. Uno di loro, 43 anni, a un certo punto ha colpito alla testa l'altro con un gladio romano, una copia di una pesante spada di ben 75 centimetri, uguale a quella dei legionari. Il colpo è stato dato per fortuna di piatto, l'arma non era affilata, ma per la botta il connazionale colpito è finito al pronto soccorso con una prognosi di 10 giorni. Denunciato l'aggressore per minacce e lesioni dolose e aggravate. Chiudiamo sempre con Vicenza perché c'è stato un atto vandalico nella sede dell'ARPAV, l'Agenzia regionale per l'ambiente. Sono stati presi di mira i mezzi della sede berica dell'ARPAV. Non si conoscono i motivi di questo gesto, ma la nostra redazione ha preparato un servizio. Chi può avercela con gli automezzi dell'ARPAV che eseguono i controlli ambientali? Vandali al momento sconosciuti hanno agito prima nel weekend danneggiando un furgone, poi la scorsa notte rovinandone altri 4. È successo nel parcheggio interno della sede in via Zamenhof. I vandali hanno preso di mira solo gli automezzi che servono a fare i controlli ambientali, che non erano nemmeno vicini fra loro, ma parcheggiati in mezzo ad altre auto che non sono state toccate. Dentro i furgoni nessun furto, l'attrezzatura specialistica è rimasta a bordo, ma il danno ammonta comunque a qualche migliaio di euro. Compromessa inoltre l'attività dell'agenzia, che sporgerà denuncia anche per interruzione di pubblico servizio. Questo era l'ultimo servizio del nostro Focus TG. Ci arriva tra le altre notizie una conferma che riguarda in questo caso Cortina d'Ampezzo, la perla delle Dolomiti. Scatta l'obbligo di mascherine all'aperto anche in quella località. L'ordinanza firmata dal sindaco è valida dal 4 dicembre, quindi da sabato fino al 12, in concomitanza con i primi appuntamenti mondani di questo ponte dell'8 dicembre che è in arrivo. Naturalmente poi sarà da capire se verrà prorogata o meno. Questa è l'ultima notizia. Vi ricordiamo che oggi è Santa Bibiana. C'è un detto in Veneto che dice se piove Santa Bibiana piove 40 dì in una settimana. In montagna si spera che questo si traduca in neve. In molte zone del Veneto ha fatto 2 gocce di pioggia. Oggi resterà da capire se verrà confermato dal clima da qui in avanti questo proverbio frutto della saggezza popolare. Noi ringraziamo tutti i colleghi che ci hanno permesso di portare nelle vostre case le ultime notizie del Veneto. Ringraziamo Fabio Verin per la regia, ringraziamo naturalmente voi per essere stati con noi. Vi diamo appuntamento ai nostri telegiornali TG Bassano, TG Vicenza di questa sera per tutto quello che non è stato detto fin qui e vi auguriamo un buon pomeriggio.